Eeeh, ciao a tutti ragazzi e benvenuti, questo è noi, io sono Mr. Mario e oggi siamo tornati su Clash Royale Ragazzi, guardate qua cosa c'è, Barile Goblin, epica E poi, per due gemme non posso prendermi 200-2000 di oro per prendermela Prenderla sarebbe davvero, la terza epica sarebbe davvero bello Quindi adesso cercheremo di fare delle partite e vincerle tutte Così da poterci prendere il baule della corone e magari, magari vincere qualcosa Andiamo, no questo c'ho la strega, perdiamo sicuro qua Ragazzi, perdiamo di sicuro, perdiamo di sicuro Cavolo, c'ho pure la valchiria, io non ce l'ho mai avuta Dai che vinco, dai, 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 sì 1-0, andiamo Ok, allora siamo 1-0, io preferisco il Cavaliere che sinceramente è più forte Però come difesa forse è meglio questo E poi come supporto Ci mettiamo un bel Vedete Il bombarolo Quanto ti odio Cavolo Se mette la strega ragazzi Perdiamo qua Oh appena detto Appena detto Non si può dire niente Non ti si può dire niente Dai non uscire Sì è morta Muori male No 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 Questo non va bene Muori tutta Eeeh Intanto siamo già vincendo Dai ragazzi ci serve solo un 1 a 0 Solo un 1 a 0 Oggi non so perché Ma il sound si sente un po' strano Non lo so perché ragazzi Vai fino alla fine Fino Niente Fa niente Lo dico lui la prossima volta Vabbè ora Eeeh Ok Proprio quello che volevo Nooo Non è più quello che volevo Io non volevo un altro gigante Dall'altra parte Può muori male Non so perché oggi il sound si sente un po' strano Ma pure man Cioè ragazzi io sono talmente fortunato di sti giorni Che continuo Che mi continuano a mancare Con le palle di fuoco Non lo so perché Dai Dai Nooo No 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 perché Ti deve morire il fratello Il cane Il gatto E tutto Aspettate Aspettate Ok Ora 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 Nooo No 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 Non ci voglio credere Non ci voglio credere Non ci credo Cioè ragazzi oggi Volete vedere che non vinciamo manco una partita Ora che mi serve Sono sicurissimo Sicurissimo Di solito nel baule della corona Sono sempre molto fortunato Ma credo che se ho trovato l'epica O se ho trovato già l'epica E vabbè Qualcos'altro zi Muori male E vabbè Se come no Guardate funziona proprio così Clash Royale Tu mi metti tutto davanti Io non posso metterti niente Giustamente Funziona proprio così Clash Royale E vabbè Muori Muori E muori Fino alla fine E' andato sotto i mille E questo è un buon segno E' andato sotto i novecent E questo è un altro buon segno E ora io ti metto anche il clash Royale Il cavaliere dietro Quanto mi hai rotto Ok Siamo ufficialmente morti Male Beh tanto quelli non resisteranno A lungo e Madonna E' morto così E' morto così Ok mi porta avanti anche il bombarolo Meno ma Principe non si fa niente Ed è uno a zero Vai così E il principe non si è Devi morire male Devi morire male Ok Ancora poco Ok è sotto i mille Buon segno Sì Sì Andiamo a comandare 3 a zero Partita facile Simpli Simpli Siamo sopra i duecento Ora Ok Siamo a quattro Siamo Sì vabbè fa niente Ok Ok Andiamo bene Andiamo bene Altre due partite E abbiamo vinto Praticamente E possiamo Forse Se troviamo le gemme Ma sicuramente Non le troveremo Possiamo andare a Fare Prendere cosola Quanto danno gli ha fatto Quello muore Ok Vedete perché ragazzi Voglio trovare a tutti i costi Un mini pecca Per questo Al momento giusto Mettiamo anche il moschettiere E' mai rotto Mai rotto Lo sai che è mai rotto Muori Un colpo Sì Un colpo Ok No La parte è sbagliata Cavolo Stiamo perdendo Così Stiamo perdendo Facciamoli arrivare Dai Ok E' già morto Dai ti prego Arriva lì senza morire Che cavolo No vabbè Però Muori male Ma perché sei così lento Ok Ok Vabbè però Ma quanto devi morire Quanto Devi morire Male pure Aggiungerai male Ok Ci siamo Almeno Almeno il pareggio Ragazzi Almeno il pareggio Dai Eh ma Madonna Li uccisi tutti One shot One kill No One shot Three kill Boh Vabbè Dai mettigli Tutto quello che hai Tutto quello che hai Tutto quello che hai Ti prego Un colpo Due colpi Un altro Ma quanto li odio Beh beh Fa niente Vinciamo lo stesso E andiamo a pareggiare Ok No Cavolo No No Quanto ti odio male Andiamo bene Di questo passo Ok Mamma mia Mamma mia Abbiamo perso pure C'è Ma tu Un pareggio Dai Almeno un pareggio Almeno un pareggio Almeno Devi morire Male Ragazzi Non riusciamo a vincere Oggi Com'è sta cosa Cioè Abbiamo vinto Una partita su tre Ok Noi siamo più Veloci Rispetto a lui Che è un po' più lento E la difesa è andata Però abbiamo sempre Gli arcieri Che aiutano Dai che è sotto mille Nooo Infame 186 di vita La torre con 186 di vita Fagli un colpo Sì Andiamo a vincere Quanto durata 30 secondi Sta partita E vai E andiamo 7 Ne abbiamo 8 ora Se andiamo Anche se perdiamo Con 2 coppe Anche se perdiamo 3 a 2 Sono contento Perché mi sblocca Al baule Ok Ma quanto devi Ma quanto ti odio Perché questi Ci hanno tutti Eh io sono Vantaggio Ti odio Ti odio Tutti Un altro Niente È morto Non ci è manco arrivato Aspettate ragazzi Accumuliamo Accumuliamo Ok andiamo Ho appena detto È appena detto Ok E vabbè Ma quanto ti odio E è 1 a 0 Ok Il principe Lo dovevo metterlo Leggermente dopo Però vabbè Ora mi mette la palla Infocata E mi uccide tutto E vabbè però Ok Non ha fatto danno Che fortuna Qua No fermi No fermi Andiamo a comandare Abbiamo vinto 3 a 0 Tanta roba Bella partita Per me È bella partita Semmai Ci abbiamo Il baule Della corona Ragazzi Dobbiamo Sperare In due gemme Sì Sì E vai Vediamo se troviamo Anche qualcosa Fermi C'è la epica C'è la epica C'è la epica Anche la valchiria Bene No Mi ha trollato Di brutto Vabbè Qua ci alziamo tutto Visto che abbiamo Quell'oro là Abbiamo sbloccato La valchiria Molto bene Molto bene Molto molto bene E ora E ora Visto che abbiamo Visto che abbiamo Le gemme Possiamo andare A prenderci Il varile goblin Così abbiamo già Tre epiche Ok Tre Due Uno Ci siamo ragazzi La prendiamo La prendiamo E vai Ce l'abbiamo fatta Anche questa volta Siamo riusciti ad avere Due carte nuove Due carte nuove Valchiria Avrei preferito Sempre il mini pecca Io lo ridico Però forse Mi hanno un po' Trollato Sapete perché Perché Per me Doveva esserci La epica Ma mi sa che Le epiche Quante me ne mancano Di epiche Dell'arena Del campo di prova Due Dell'arena Uno Una Vabbè ragazzi Io Vi lascio qui Se il video vi è piaciuto Lasciate un commento Mi piace qua sotto Commentate Iscrivetevi Sia al mio canale Sia quello di Lucchino King Che trovate in descrizione E noi ragazzi Ci vediamo Al prossimo episodio